con chi vivi, cosa studi, cosa fai? Allora, sto finendo le superiori, studio informatica. E, vivo con mia mamma e mia sorella, nonostante in realtà in casa non mi supportino molto in questa cosa che sto facendo. Infatti mia mamma mi ha detto che è una perdita di tempo che io sia qui, che non ho l'X Factor, mi ha mollato in stazione a prendere la corriera. Ma ti ha detto proprio che non hai l'X Factor tua mamma? Vorrei conoscere tua madre, dov'è? Però l'hai presa bene. Ma in realtà, cioè, sì, sono rimasto un po' male, sarò sincero, però io credo molto in me stesso. E quindi non voglio che qualcun altro mi rovini il mio sogno. Secondo me ha un rapporto con la madre molto sereno lui, molto tranquillo. Sì, sì, anche con il padre, anche con il padre. Anche tuo padre ti dice che non hai l'X Factor? Ma diciamo che l'ha saputo un po' tardi che io fossi qui. Cioè, lo deve ancora sapere. Senti Fabio, porti un pezzo inedito? Sì, porto un mio inedito. Sai che ci speravo tantissimo. Sulla mamma? No, diciamo che sulla mamma non scrivo molto. Te credo. Parla di un'epoca della mia vita che in realtà sta ancora continuando, in cui io non riesco a capire bene gli altri e gli altri non riescono a capire bene me. Infatti il pezzo si chiama Bambino Straniero. Vai. Ma tu sei proprio carino. Ah, cioè. Grazie. Ma figurati. Come ogni sera aspettavo un messaggio mandato da un amico di città. Forse io lo speravo, oppure lo immaginavo che la cosa finisse qua. Io non so dire di no. Amore, tutte le dita che ti tremo. Insomma, dopo poco io già lo so, ma non so dire di no. A qualunque costo, sparami un colpo, sputami addosso, ma prima di cadere dimmi, quelle cose che hai detto le pensavi davvero? Ma prima di cadere dimmi, se da grande sarò come un bambino straniero, ricordi quanto era bello quando ti prendevo in giro per il tuo cappello? Mi hai mai amato davvero? Ero un bel fiore, mi hai mandato al macello. Non riesco a stare da solo, a qualunque costo, un altro sorso e mi sparo un colpo. Ma prima di cadere dimmi, quelle cose che hai detto le pensavi davvero? Ma prima di cadere dimmi, se da grande sarò come un bambino straniero.